CERCAMI Poesia di Stefano Gentili Tratta dalla raccolta Canto alle donne Cercami nei dubbi perché nelle certezze non mi troverai In ciò che è difficile perché in ciò che è facile Non mi troverai Cercami in ciò che è originale perché in ciò che è banale Non mi troverai Nei timori perché nelle sicurezze non mi troverai Cercami nell'inquietudine perché nella pace non mi troverai Nell'imprevedibile perché nel prevedibile non mi troverai Cercami in ciò che sconvolge perché nell'ordine non mi troverai Nell'impossibile perché nel possibile non mi troverai Cercami E quando mi avrai trovato imprigiona il vento perché l'amore arriva col vento E col vento se ne va Cercami in ciò che non mi troverai Cercami in ciò che non mi troverai